Piano piano. Levati davanti un attimo. Sto facendo il video a te. E le pallette? Piccoline? Hai visto cosa faccia? Bellissimo. Te lo tiro perché mi piaci. Non si sa l'ha visto. Facci una la faccia, facci una la faccia. No, guarda, guarda. Dai! Guarda, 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 guarda. Guarda, non ce la fa apriare. Con la grande non ce la fa apriare. Guarda, guarda, guarda. San Francesco, matto San Francesco. Non lo dovremmo svegliare. Mov være fel. Ahaha Ahahahahah Ahahahahah Ahahahahaha Ahahahahah